Sappiamo che se abbiamo attribuito le Olimpiadi avremo 980 milioni di euro dal CIO, a questi dobbiamo aggiungersene 400-500 milioni e penso che il governo su questa partita, io spero ci sia, al di là delle dichiarazioni di queste ore, spero ci sia perché sennò passerebbe un principio che se non finanzi queste Olimpiadi poi non finanzi più nient'altro, visto considerato che questa è la madre di tutte le battaglie delle Olimpiadi, ma io sono convinto che poi qualcosa accadrà. Il richiamo del Veneto, destinazione Roma, fare presto e soprattutto fare bene, cioè con chiarezza. Ed anche la questione dei soldi, dice il governatore Zaia, è un falso problema, con il CIO pronto a investire quasi 1 miliardo una volta scelta la fatidica sede. Perché intanto il calendario corre. 3-4 ottobre l'esecutivo del CIO propone l'elenco delle città ufficialmente candidate. 8-9 ottobre a Buenos Aires vengono ufficializzate definitivamente le candidature. Prima si fa, meglio è, cioè di esplorare fino in fondo la disponibilità o l'indisponibilità dell'Appennino o del Piemonte ad andare avanti. Il Movimento 5 Stelle continua a ribadire il no sui finanziamenti, ma da Roma oggi un messaggio a due facce firmato dal Ministro dei Trasporti Danilo Toninelli. Io rimango dell'idea personale che Torino sia la scelta migliore da tutti i punti di vista, soprattutto dal punto di vista della convenienza economica e strutturale per la storia che ha già avuto di Olimpiadi di Torino. Penso che l'idea di 3 città sia a dir poco caotica, ma so che dall'altra parte della Lega fanno ragionamenti diversi. Faremo un giusto Consiglio dei Ministri appena sarà utile, sarà possibile farlo, ne discuteremo e troveremo, come in tutte le altre questioni, una soluzione condivisa di maggioranza. Insomma, una sorta di apertura, resta da capire in che termini. Torino sì, Torino no, con una exit strategy, la candidatura a 2, Milano-Cortina. Zaia ribadisce, spero sempre in un ripensamento di Torino, ma non si può attendere a lungo. Ci hanno chiesto se volevamo rinunciare alla corsa in solitaria ai primi di agosto, abbiamo detto di sì a favore del famoso tridente, così l'ho battezzato io. Oggi pensare che il tridente diventa una falange macedone vuol dire che perde un pezzo, no? Dopodiché la candidatura a 2, Milano-Cortina, è una candidatura assolutamente forte, tonica, sicuramente riesce a confrontarsi a livello internazionale. Ragionamento condiviso dal numero 1 del CONI in Malagò, fare di tutto per recuperare la candidatura a 3, dice, ma se Torino si tira fuori definitivamente procedere con Milano e Cortina per non penalizzare chi vuole cogliere tale opportunità. Anche perché il traguardo sembra davvero alla portata. Con l'Italia ci sono in lizza Turchia e Canada, ma queste ultime in caduta libera, e la Svezia, che però preferirebbe le Olimpiadi del 2030. Insomma, gli ingredienti ci sono tutti. Sta ai cuochi della politica romana ora, in questo ultimo rush finale, servire un piatto che non sia indigesto. Questa volta veramente riusciamo a portarla a casa se ci mettiamo d'impegno e se siamo assolutamente compatti.